Ragazzi, la cominciamo. Grazie. Sì, comincia. La città rossa brucia fatto nel sole d'agosto e le macchie d'asfalto mobile sono solchi indelebili che concorrono alla storia. Incontrarsi qui. Life is perfect. Sveglio la pioggia cadente, alla partenza allungata, calda, vuota, scostante. Arrivano i baci quando li chiami, arrivano i baci quando non li aspetti, e tutta questa tanta pioggia poi, volendo, è sacra. I colori confondono nel paesaggio che è scostante, concorre nell'acqua con i chilometri in successione e la voglia di guardarsi intorno frettolosa e attraverso. Oltrepassiamo molineamento e cartelli incomprensibili, corpi, menti, spiriti e chilometri, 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 chilometri di pioggia. Della carne sono imputabili ad altrui, distrazioni, gli imprevisti. È l'esperienza che occorre alla perfezione, acquisita nelle lunghezze, e lunga è tuttora la strada. Siamo in marcia, affamati di bellezze, insaziabili, stanchi e un poco infreddoliti, turbini di acqua, vento, verde. Nota questo, dice il dito all'occhio. Nota questo. Nulla si perde, si osserva e si ascolta solo con il cuore. Si vive il presente intensamente. Nessuno è il riferimento al passato o al futuro, solo ora. Io adesso con le emozioni che ho e tutto che diviene magia e tutto che si rivelerà di ciò che sarà. Sotto un cielo stellato ci sentiamo parte dell'universo. Cielo è di tutti. Svolazzano leggere le nuvolette bianche sopra l'uomo, sopravvissuti all'invasione mattutine delle api affamate di dolci sempre più tardi. Raggi di sole perpendicolari e pancia piene, sempre più tardi. Da giorni ormai ricevo immagini da luoghi che non conosco, lontanissimi, e mi sorprendo di non trovarmi alcuna familiarità. Trovami sotto questo stesso cielo che invece anche io riconosco, denso di pioggia, silenzio. No. Passate ad ascoltare le pendenze dell'asfalto, pulsare negli occhi sulle rive ventose dei laghi e falchi sui cavalcavia. Danza la signora e scuote alla polvere, capelli, paillette, drappi alla polvere, e le voci intorno battono.
sciaffano le scarpe nere, il lago sullo sfondo col sole. I bambini si muovono a gruppi e cantano canzoni, mangiando ciliegie e la grappa. La sera è nostalgia, la mattina è impossibile. Quasi notte, quasi pioggia. La strada è ancora lunga, ma qui il tempo si perde, gira intorno. Oltre i ponti, di là dai laghi, incalzano le città del ritorno. Quando torniamo alla luce, già siamo in una terra diversa, emersi dal profondo ventre d'oceano. Senza soluzioni di continuità, solo un togli, metti, togli, metti, togli, metti, gli strati sottili di cotone e occhiali a specchio. Martina Campi e Mario Sgorina. Buonasera a tutti. Intanto grazie di essere qui a condividere con noi questo breve, ma si spera intenso, momento di letteratura orale.